Cosa c'è di meglio dopo una giornata di lavoro di un bel aperitivo con gli amici? Tu pensa a rilassarti, al sottofondo musicale ci pensa a San Santomauro, perché di meglio c'è solo Sunset Zimmari. La Panarea, Radio Zimmari, con Sassà Santomauro. Un Sunset con la pioggia, è sempre bello, è sempre bello. Buonasera Eolia, buonasera Mondo. Seconda live, seconda e ultima live di giornata di questo trent'aprile, twenty twenty three. Salutiamo tutti gli amici salernitani che in questa domenica hanno fatto la bua al Napoli rinviando il festeggiamento scudetto alla prossima giornata. Ebbene, arrivati anche i nostri amici del Sud America. Ebbene, lì da voi il problema della pioggia in questo momento non c'è. Fa ancora caldo. Ebbene, hanno tolto anche la cornice nella baia di Zimmari. Mi riferisco alle barche, si sono scappate un po' tutti quanti. Però, purtroppo, purtroppo, sull'isola è così, non essendoci un porto. O ti attaracchi alla baia. O ti attacchi. Amici, Radio Zimmari che trasmette da Panarea. Cominciamo il Sunset di questa domenica trent'aprile. E studio a tenervi compagnia. C'è Sasa Santo Mauro. Insieme. Trascorreremo. Almeno una cinquantina di minuti. Dopodiché, tutti davanti allo schermo a guardare Juventus-Bologna. Salutiamo il nostro esperto di mercato, Jean-Pierre Letiz. Disco pilota, amici. Crotex con Alex Ross e Mila Fah. Partiamo. Andiamo. Salutiamo Max da Roma. Salutiamo il Doc. Salutiamo anche gli uomo degli stacchetti di Radio Zimmari, Antonio Staiti. Nonché Francesco Foti. Salutiamo il Trulli. Trulli, Trulli. È come non salutare dalla Spagna. Fino mento. Sempre fino alla fine. Forse Juve. Cosa senti meglio dopo una giornata di livello? Il lavoro di un bell'aperitivo con gli amici. Tu pensa a rilassarti. Al sottofondo musicale ci pensa a Sassà Santomauro. Perché di meglio c'è solo Sunset Zimmari. Lui è Sassà Santomauro, corpo, mente e anima di Radio Zimmari Web. Fantastico, fantastico amici. E noi continuiamo ancora. Arrivano i C&C. E sì, boh, occhi. Different. Prendi il tuo tempo. Ascolta Radio Zimmari Web. È a Panarea, una delle sette isole Oli. È a Panarea, una delle sette isole Oli. E servants Mariaweraすごい. Alla delle sette isole Oli è a Prima. È a Panarea, una delle sette isole Oli. È a Panarea, anche有 a Panarea,ень e a Panarea ofroma하지iana. Qui doveva fare. Alla delle sette isole Oli. Solo che la ti dimmi che tutto sarà differente Tuos labios, lo mio, già non sento frio Te rie, me rio, sempre al lato mio Te sigo, confio, voglio stare contigo Radio Zimari Web e Sasa Santomauro presentano Sunset Music a Panarea Prefieres un insuficiente verte a diario Quiero che sia solo tu, e tu, e tu Lo che eravamo sempre, già non è lo meglio di tu e io che non è Solo che dà te dimmi che tutto sarà differente Lo che eravamo sempre, già non è Lo che eravamo sempre, già non è lo meglio di tu e io che sta Solo che a te dimmi che tutto sarà differente Steve Aiocchi, amici, insieme ai CNCO Different Mucho different Ma noi, ma noi, amici, abbiamo appena cominciato, per cui mettetevi i copi E come dice sempre l'amico, eh? Ve lo ricordate cosa dice? No, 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 voi non ve lo ricordate, ma ve lo ricordo io Indossa le cuffie o accendi il tuo impianto Versati uno spritz o stappati una birra e goditi la nostra musica Do you remember how we felt to fall in planning our whole life? Cause lately I've been thinking about how all this fell before our eyes Cause now the silence is killing me, I'm so tired of feeling like I can't do nothing right Da Panarea, Radio Zimbari, con Sosa Santomauro Waiting for you, amici, insieme a Mark Benjamin C'è un everymate A Radio Zimbari Insieme Voi E noi Allora A Radio Zimbari I've been waiting, been patient So long I'm tired of faking, acting like I'm something to you So all I'll say is, just say it Tell me just what I'm facing, baby girl, just tell me the truth Cause now the silence is killing me, I'm so tired of feeling like I can't do nothing right Espectacular, espectacular I'm so tired of listening, all our friends keep on telling me that everything will be alright We're going now with you Belleza, nene, belleza My mama said I gotta give time to time, but I'm over just waiting for you I'll spend my whole life fighting for this If you tell me that's what you wanna do But I can't take another moment of it Me emociona il bongo loco mi dice l'antorcia ma noi amici facciamo un piccolo salto indietro di qualche anno perché questo è un vecchio brano anni 90 però un po' una versione un po' particolare da Ritmo of the Night Sam Finn insieme a Corona e il JPP Ritmo of the Night domenica 30 aprile amici siete all'ascolto del Sunset Zimmari in compagnia di Sassà Santomauro che trasmette da Panarea Isoleoli e per gli amici di Oltruceano siamo in Sicily Radio Zimmari Web e Sassà Santomauro presentano Sunset Music a Panarea riaccendi la tua passione per la musica riaccendila con Radio Zimmari Web non andare oltre fermati sulla vaia di Zimmari sta per cominciare il Sunset di Sassà Santomauro insieme alle uscite del momento il tuo tramonto migliore su Radio Zimmari non andare oltre non andare oltre immergiti nello spirito di Radio Zimmari Web immergiti nello spirito di Radio Zimmari Web non andare oltre riaccendi la tua passione per la musica Radio Zimmari Web batte forte sempre ascolterai cos'è che non hai mai sentito ascolterai cos'è che non hai mai sentito proverai emozioni mai provate prima sei pronto noi sì uno due tre radio Radio Zimmari Web Zimmari Web Radio Zimmari Web Radio Zimmari Web Una nena Una nena Espectacular Me dice la antorcha en vez de Diego Me pongo loco Oh my God Qué onda, boluda Hola, amiguitos Exijo respeto Despacio, cerebrito Y todos ustedes, todos mis amigos Y me emociono Get down tonight, amici Roger Traders e Mervyn Alloy Five Dime Get down tonight Questa è Radio Zimari che trasmette da Panarea Questa è Radio Zimari che trasmette da Panarea Una delle sette isole Oli Radio Zimari Web e SSA Santomauro presentano Sunset Music a Panarea Dumbi Sky Tiesto Carol The London Drive Qualcuno Qualcuno mi ha scritto Mi ha detto SSA porti sfiga E no ragazzi Io a me mi arrivano Le notifiche Ecco E poi Mi fai Le 3 di meglio Per cui Siamo sempre aggiornati Ma poi Comunque Vivendo in un'isola Chi più Chi meno Comunque Un po' Di Previsioni Ecco Ne capisce Non siamo Bernarca Però Sappiamo come dicono i più Anziani Ci diamo da fare E purtroppo ragazzi Purtroppo Porta anche brutto Ma non di mare Farà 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 così Ogni tanto uscirà un po' di sole Speriamo Speriamo Che perlomeno domani Ecco Faccia una piccola tregua Così almeno Chi ha voglia Di farci un giro Alle olie Alle olie Da Da premettere Che comunque Il mare È un fiume È vero Calma Piatta Certo vorrei salutare Anche gli amici Di Stromboli E gli amici Di Salino E gli amici Di Vulcano Perché dice Dicono che non li saluto mai Effettivamente è vero Non li saluto mai Lo faremo Lo faremo più spesso Don't be sky Chiaro il giro Insieme a Tiesto Amici Ma noi Ma noi Ma voi Don't be shy Don't be shy Dambrescai amici Con Dirti Super From Radio Team Radio Zimari Web Batte Forte Sempre Radio Zimari Web Batte Forte Sempre Be my daddy Be my daddy Be my daddy Be my daddy Secret Lights down in the back room Dirti il secret amici E noi continuiamo ancora Ma prima di continuare Ascoltate questo Immergiti nello spirito di Radio Zimmari Web Ci trovi a Panarea A farvi compagnia nelle live Sono sempre Nadia e Sasà Radio Zimmari La tua perfetta colonna sonora Cosa c'è di meglio Dopo una giornata di lavoro Di un bel aperitivo con gli amici Tu pensa a rilassarti Al sottofondo musicale Ci pensa a Sasà Santomauro Perché di meglio C'è solo Sunset Zimmari Ma meglio di Radio Zimmari Siete voi ragazzi Siete voi che rendete così bella Ricordando sempre che Dalla 4 giugno Ecco cominceremo Con le varie pubblicità Per i locali Così chi ascolta Radio Zimmari Avrà la possibilità Che quando arriva già sull'isola Sa come muoversi Questa è una cosa davvero Che ci tengo moltissimo Soprattutto per informazioni Per voi Così conoscerete un po' i locali Conoscerete i negozi Che tipo di negozi Conoscerete anche itinerari Per le escursioni Nelle altre isole Le gite notturni a Soromboli Con tappa A lasciarla di fuoco A vedere le eruzioni Tutto questo amici Ascoltando Radio Zimmari Che trasmette da Panarea Isoleoli Sì, sì, sì Santo Mauro A tenervi in compagnia In questo Sunset Disco Di questa domenica 30 aprile Insieme A voi Alla prossima Asi, io no Asi, no Para la musica Para la musica Buono, buono, buono Sono un idolo, eh Sono un idolo, eh Ma noi continuiamo amici Insieme a Oliver Holden C'è Karen Harding Con Ops Ops Radio Zimmari Amici Nella Baia Di D D D D Yeah, yeah, yeah Hey Wanna feel your heart beat Beat all night Wanna feel your body One last time Yeah, yeah Mm-hmm Yeah, yeah, yeah Hey Oops, I did it again From night until the morning Morning a Panarea nella baia di Zimmo c'è Radio Zimmo a tenervi compagnia nei vostri momenti allegria e malinconia in questo caso con questa maledetta pioggia Prendi il tuo tempo Ascolta Radio Zimmo Da Panarea Da Panarea Radio Zimmo Con Sasa Santomauro Resta con noi Resta con Radio Zimmo Resta con Radio Zimmo Radio Zimmo I know you're sorry You can take all the blame and put it Giorgia Q amici insieme a Teli E.T.A.S. Radio Zia e Maria l'atmosfera giusta per voi Radio Zia e Maria Prendi il tuo tempo Ascolta Radio Zia e Maria E a Panarea Una delle sette isole eoli So why would we give it all and give it all up? Even when this love is wearing thin I won't ever leave you questioning You've had my back time and time again So you never have to be on your own Cause you got me When it all falls apart When it hurts way too hard I just know you got me When I say every day Yeah, I swear I ain't letting go Yeah, I swear I ain't letting go You got me, amici Ragazzi, noi siamo pronti per il prossimo brano Siete pronti per ballare Ma intanto ascoltiamo il consiglio Dell'amico Antonio Staiti I pulsanti di Radio Zia e Maria Sono come quelli di un aereo Se non tocchi quelli giusti Non decolla mai Questi sono i consigli dell'amico Antonio Staiti Set me free A Radio Zimari Dio Dio Radio Zimari Web e Sasa Santomauro Presentano Sunset Music A Panarea Tuffati su Radio Zimari Web Un tuffo sull'isola più bella La musica più bella Set me free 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 I'm lost in the music Set me free Set me free Set me free La musica alla radio È la febbre di un sogno condiviso Un'allucinazione collettiva Un segreto tra milioni E un sussurro all'orecchio di tutto il mondo Radio Zimari La tua radio Set me free Set me free I'm lost in the music Set me free Set me free Tutto quello che cerchi Musica Informazione Intrattenimento Lo trovi in una sola radio Set me free Set me free Set me free I'm lost in the music Ma è lei o non è lei? riaccendi la tua passione per la musica riaccendila con Radio Zimari Web ebbene voi non immaginate il casino che c'è in questo momento in studio con questo brano e pensate un po' il prezzo che sta per arrivare dopo voglio una vita nuova voglio una vita nuova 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 DJ Short insieme a Mia Yemi vita nuova nuova vita e vita nuova buon dia buon dia buon dia buon dia sono le 10 di la mattina direttamente da Havana Cuba dedicazione per la Vita nuova Una vita nuova Una vita nuova Magari amici una vita nuova Una vita nuova senza Senza i casino Ma qualcuno dice Come si fa Poi senza casino Vita nuova amici DJ Short a Radio Zima Baila con i conene Sciogli quelle catene Voglio un'ora d'aria Tu sei una sicaria Resistere non mi conviene Sono risotto dominicana Tutto il fuoco della colombiana Naturale come c'è maicano Degli amore come l'italiana Questa vita corrida E il Miami mi vida E tutto assieme a te Chiedo una vita nuova Musica sotto le stelle Luna piena Questa notte voglio uscire di galera Questa fiesta tra buona Suda un'or Fina un'albara Quiero una vita nuova Falto che quiera Perrosi perra Vamo pa'fuera Mi la famiga loca bandida Vive la vida Tamo candela Questa notte voglio uscire di galera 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 DJ Short amici a Radio Zimari Con Vida in Web Ma noi Ma noi mica ci fermiamo Continuiamo ancora con la nostra e la vostra Riaccendi la tua passione per la musica Riaccendila con Radio Zimari Web Do you want me baby Do you want me baby Now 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 Radio Zimari Web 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 Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!